Ritorna finalmente la Cantiano Fiera Cavalli, l'8 e 15 ottobre, due domeniche da non perdere all'insegna del cavallo, del gusto, della natura e del divertimento, celebrando l'unica razza autoctona della Regione Marche. Entrambe le domeniche troverete dimostrazioni e spettacoli equestri, passeggiate a cavallo e gare, salone con le tipicità locali e gli stand gastronomici, musica e balli country rock e country folk, area giochi per bambini, numerosi stand gastronomici, tradizionale polentone alla carbonara e tipicità cantianesi. Vi aspettiamo a Chiaserna di Cantiano, alle pendici del Monte Catria.